alle meraviglie del creato noi chiediamo progenie perché mai si estingua la rosa di bellezza e quando ormai sfiorita un dì dovrà cadere possa un suo germoglio continuar nella memoria ma tu solo devoto e tuoi splendenti occhi bruci te stesso per nutrir la fiamma di tua luce creando miseria laddove c'è ricchezza tu nemico tuo troppo crudele verso il tuo dolce io ora che del mondo sei tu il fresco fiore e l'unico araldo di vibrante primavera nel tuo stesso germoglio soffochi il tuo seme e giovane spidorcio nell'egoismo ti distruggi abbi pietà del mondo o diverrai talmente ingordo divorar con la tua morte quanto a lui dovuto